50 sinistra 4 a re il destra 3 meno apri 50 sinistra 5 lunga 5 lunga 50 sinistra 3 meno 3 meno 80 destra 3 rail subito destra 3 apri 100 taglia a rail sinistra 4 50 stai sinistra per destra 3 per destra 4 subito sinistra 3 tieni destra 4 sinistra 4 destra 4 lunga subito sinistra 3 3 vai 50 sinistra 4 vai 30 al cartello taglia a destra 4 e sinistra su destra 4 sinistra 3 3 apri 50 a rail alberi sinistra 3 destra 3 muro 30 stai sinistra 3 per attenzione per attenzione sinistra 3 meno meno gira in destra 3 meno 30 sinistra 3 gira lunga gira lunga all'albero destra 2 all'albero destra 2 occhio 30 sinistra 3 in apri destra 4 per destra 4 subito sinistra 2 più destra 2 50 alla casa sinistra 3 per attenzione bivio pieno bivio pieno vai 50 al cartello destra 4 subito sinistra 3 subito sinistra 3 30 tornate destro tornate destro 50 sinistra 4 sinistra 4 in alferro sinistra 3 sinistra 4 per destra 3 lunga 3 lunga 30 sinistra 4 stai destra 4 sinistra 4 frena sinistra 3 frena sinistra 3 qui per destra 4 apri 50 accorda destra 4 50 destra 3 più 50 destra 3 30 al cassone attenzione sinistra 3 sinistra 3 che scende in destra 3 e sinistra 3 meno meno due tempi 30 destra 3 tieni sinistra destra 3 50 destra 4 80 tieni destra 4 al cassone sinistra 3 meno meno 80 sinistra 4 agli alberi destra 3 lunga diventa 2 diventa 2 diventa 2 subito tornante sinistro 50 50 50 destra 3 3 che gira piano bravo 30 al rosso sinistra 3 meno 3 meno al rosso qui 50 destra 3 30 sinistra 3 e vai sinistra 4 attenzione alle frecce tornante destro tornante destro tornante destro 50 stai sinistra per al muro destra 3 per alle frecce tornante sinistro tornante sinistro lungo che apre in destra 4 che apre in destra 4 100 alle frecce tornante destro tornante destro 50 50 50 destra 4 due tempi stai sinistra 3 stai sinistra 3 per destra 4 50 destra 4 50 al muro destra 3 occhio e stai sinistra 4 per destra 3 frena 3 frena 30 sinistra 3 meno meno 30 destra 3 lunga 3 lunga 100 3 lunga 100 stai sinistra 4 per sinistra 3 occhio sul ponte occhio qui piano piano inserisci vai due tempi una due fine buono pianta davis pot cek ci put 6 les pu意思 Grazie a tutti